Benvenuti a Jeonju, non so se si pronuncia così, spero di essere città grande, ci sono un po' di cose da vedere, ma non so se le vedrò oggi. Ma che strade tipicissime coreane che ci sono in Corea. La strada del mio hotel non promette benissimo, ce l'abbiamo fatta. A guardarlo da qua sembra bello, un giardino, la cosa, ma... Ta-da! Un pochino di stanza, però dai, c'è il letto più o meno, frigorifero, bollitore ma non ho le bustine, e addirittura il bagno. Attenzione, si esagera qui. Oh, grande, breve giretto per cercare la cena in queste strade coreane. Ma che colori, wow, che vivacità in queste vie, molto tipiche, tipicissime, un sacco di cavi. Questa si chiama The Golden Street perché è tutta dorata, ma anche qua la campana gigante, la sacra roccia e la sacra collina, molto molto particolare con gli alberi sopra. Altra giornata a Jeonju, chissà se si pronuncia così, ne dubito fortemente. Comunque non tutti sanno che Jeonju è l'antica capitale della Corea del Sud. Ho fatto una grande cacchiata, avevo preparato lo zaino con il power bank e tutto e l'ho dimenticato nell'hotel, cavoli. E grazie a ChatGPT sono riuscito ad arrivare un'ora prima dell'apertura. Perfetto, grazie. Comunque è il Bugkasa Temple, uno dei più importanti della Corea del Sud. E passiamo quest'ora facendo un giro nel parchetto. Chissà perché in Corea gli alberi li ingabbiano. Che cos'è questo tower? Carino, sembra un villaggio. Un locale francese in Corea del Sud. Vero bagno coreano. Credevo che si pagava, invece sono entrati tutti gratis. Le immancabili macchinette delle bibite. Come mai non si sale da qua? Vero ingresso? Il Sacro Tempio. Che carino. Merita. Molto molto old. Video di Big Buddha senza farci sgamare. Anche qui Big Fish, un super tamburo con la tartaruga, wow. Queste vie lastricate di bigliettini. Anche qui lanterne a volontà verso The Big Buddha. Che sfortuna c'è ora. Hello. No, anche al tempio non riesco a fermarmi, cadrò giù. Oh, che ripide ste scale. Se voli giù, qui c'è la moda delle pile di sassolini. C'era anche un significato, ma non me lo ricordo. Anche qua nel tetto ci vuole un certo impegno per farli. Altro tempietto, non voglio dire che visto uno, visti tutti, però si assomigliano molto, cambia solo l'interno, il tipo di Buddha dorato. Questo sembra quello di prima. Bel tempio comunque, venire prima e presto me l'ha fatto apprezzare. No, ma qui adorano il porcellino, il cinghiale. Adesso andiamo a Seokguram Grotto, sono solo le 10, In mattinata ho fatto due cose. Ingresso molto imponente, anche qui sembra che non si paga, ma è bellissimo. Grazie in coreano si dice Gamsamida. Bella parola. Che vorrei mai dire questo cartello? La strada è più lunga del previsto, ma carina. Ok, ci siamo. Che bella quella collina con il tempio incorporato. Semplicemente spettacolare. Poteva mancare la salita? No, sarà mica solo questo la cosa da vedere. Allora, gita un po' deludente, se non altro perché non puoi neanche fare foto e video, quindi il bellissimo Buddha di pietra che è dentro nel tempio della grotta non si può fotografare, non potrete vederlo, a meno che gli metto un'immagine in sovraimpressione. E vabbè, comunque carino, ma insomma vale la visita così così, perché c'è solo questo e praticamente poi si torna via. Ma qui c'era un'altra sacra entrata, vera bibita di Corea, tipica fermata di bus. Come salire sull'autobus in Corea del Sud.
vero autobus coreano. Dentro un autobus coreano. 이번 정류장은 Ma questo è il vero mercato di Corea. Wow, mercato del pesce. Anche il mercato è particolare. Sta strada di sera deve essere piena di luci. Crime Safety Highway. Che cacchio è? Facciamo 3 gite fuori porta. Andiamo al famoso Jeongyang Village Historical. Daunone. Na. A sto giro si paga 4.000 pippi, che sono buone anche 2 euro. Comunque mi hanno regalato il ventaglietto, anche se non sono uno da ventaglio. Per errore stavo per entrare in una scuola e la guardia mi ha subito fermato. Quindi il villaggio sarebbe questo. Mi sa che ho fatto male a non mangiare, senza acqua, senza cibo, senza cappellino. Non so come sia possibile, ma ho esaurito la batteria della mia Insta, quindi farò dei brevi video col telefono, cacchio. Ma cosa sono delle prigioni? Queste sembrano più vie private, a dire il vero. Ed ecco l'ingresso di una zona tipicissima, vedi? Certo che queste macchine moderne stonano giusto un pelo, eh. Il panorama merita, dai. Fa tutto molto Giappone. Ma carina questa scalinata. Finalmente qualcosa di ultra tipicissimo. Very old style. Altre 2 case very old, dove io ci faccio i video, ma la gente ci vive pure. Non so se sto andando nella direzione giusta, perché girare sto villaggio è un po' strano, non ci sono indicazioni precise. La famosissima Daesegon House, eccola qua. Alcune case sono più vecchie di 200 anni. Questa strada che porta nelle foglie di piante di cui non conosco il nome, stranina. Bellissima anche sta casa, peccato per la moto. Va bene, dai, queste saranno le ultime casette che vedo, poi me ne vado. C'è un altro posto da vedere, il Simesung Pavilion, che poi nel concreto è un'altra casa. Gita finita, adesso solo 40 minuti d'attesa per tornare alla base. Per questo non vale, perché non tanto per il costo, perché è pochissimo, sono 2 euro, ma perché coi mezzi è scomodissimo. Bentornati a Jeonju, altro giorno in Corea del Sud. Oggi andiamo a vedere un po' di attrazioni in città. Giornata un po' più ventilata, così non si sentirà se uno si scotta. Andiamo a vedere il Dongdung Palace. Ovviamente non si pronuncerà così. Qui in Corea c'è una strana usanza, ovvero fare la flebo agli alberi. Quanto verde! Le sacre colline! Ed ecco c'è il complesso del palazzo reale, più o meno dovrebbe essere. Solo meno di 2 euro praticamente. Ovviamente non sarebbe consigliabile fare questi giri alle 11, quasi le 12 per il caldo, dai. Beh, non male la vista da qui. Ho la netta impressione che questo posto rende di più la sera. No, vabbè, ma se il complesso sono solo quelli di 3 palazzi è un po' sprecato. Diciamo che è un posto per essere fotografato, molto fast da visitare. Vi consiglio di andare verso il tramonto in modo da vederlo sia di giorno che di sera con le luci. Io ho sbagliato, come sempre. Ultimo scorcio, che bella collinetta con alberelli. Va bene, dopo questo andiamo a vedere il Tumuli Park, credo. Il Tumuli Park è un complesso dove venivano seppelliti gli antichi reali, nobili, politici. E di fatto sono tombe sotto queste specie di colline. Oh, che bellina, che bel panorama. Questi che stanno arrivando dovrebbero essere tipo dei lavoratori. Questo venticello non ti fa sentire il caldo, anche se è mezzogiorno. Ovviamente fuori pista e ci si arrampica. Ma che spettacolo, non è sto ponte? Questo è vero abito coreano. Attraversiamo il ponte. Forte. No, si può andare anche sopra. È una sorta di stanza museo. Vera storia di Corea. Ma ci picchia se sono ripidi. Ecco il ponte in tutta la sua interezza. Uno dei più bei ponti che ho mai visto, veramente. Adesso attraverseremo il ponte maledetto. Quello del Giappone era più rudimentale, però qui c'è una specie di antico villaggio tipo quello che ho visto l'altro giorno. Andiamo a vedere cosa c'è di bello. Ho troppi turisti in sta zona. Oh, le case antiche.
vietato arrampicarsi. Carino, dai. Una versione più piccola e contenuta di quello che ho visto ieri, ma nel suo complesso carino, dai. Forse vale la pena vedere questo, non quello di ieri. Questo forse era vero camino. Molto bellos. Molto bella la casa tradizionale. Vere stradine di Corea. Mi chiedo come mai ho pagato per quell'altro posto e ho fatto lo sbatti quando c'era questo che era molto meglio. Questo è chiuso. Eh sì, casa super tradizionale. Ma questo è un forno o una casa per animali? Non si capisce. Ma che signora collina! Altri tumuli in lontananza, una forma davvero singolare. E là sotto in teoria c'è una tomba. Ma lo Starbucks in stile antico? Il 7-Eleven stile antico? Che cosa sembrano quelle due collinette? Ed eccoci all'osservatorio. Osservate l'osservatorio. Nulla di che, però dai. Una cosina singolare. Troppo carino sto furgoncino. Siamo in un parchetto. Perché non le fanno anche da noi le porte così? Sono molto più carine. Un'altra collina, un altro tumulo. Si vede solo da fuori la collinetta. Praticamente se scali la tomba ti fanno una multa di 20 milioni di won. Tipo 10.000 euro. O 2 anni di prigione. Cacchio. S'incazzano qui, Sarebbe per farlo per fare un video, ma anche no. Che relax e che caldos. Ma questo cubetto pubblicitario molto molto originale, vero laghetto orientale, come in Giappone, macchinette a ogni metro o quasi. Comunque molto utili perché fa veramente caldo. Allora qua se uno vuole entrare nella tomba c'è il biglietto, paga, entra e si guarda il panorama, ma secondo me non vale, è piccolino. L'ultima cosa da vedere in questa bellissima città è la famosa Angnidan Gill Street, una strada per lo street food, diciamo, che rende bene molto la sera. C'è cibo strano forte qui, Una marea di ristoranti, dai, magari ci torno stasera. Tipicissima strada, Se non trovi il cibo in quella strada vuol dire che non esiste. Tra l'altro in ogni viuzzola c'è un ristorantino o qualcosa. Ma io perché sono andato fino a quel villaggio lì quando c'erano delle case così belle, tipicissime anche qua, in queste viuzzole. Oh, la scritta della città. Jeonju. Oh, piccole goccioline di pioggia. Ed ecco la famosa via in versione serale che sarà lunga più di 1 chilometro. Tutti negozietti di mangiare. Comunque un po' di occidentaloni ci sono, Cioè fanno anche il granchio in vaschetta. Ma quell'albero messo lì sulla collinetta è troppo carina sta stradina. Mi sa che questo è un punto di riferimento storico. La sacra via d'oro ancora una volta. Ultima inquadratura della grande collina. Domani si va a Busan.